Buonasera a tutti e benchietassa, Gnovis. Sono tantis le persone che siete di queste mattine si sono dati sadun ai chiamere ardinte preparare al centro Balducci di Ciuian per un ultimo saluto pre Pierluigi Di Piazza, vinciute de malattie che le da ora combatti di qualche mese. E proprio di Tualis e di Cemut che li so sorrigens lo vedono influenzati in tutte la sua vita, non sa fevelat pre Di Piazza in te sue ultime interviste per Furlan registrare in occasione della presentazione delle lettere di Nadal. Io penso che in Friuli, anche in Tatiarnia, io vengo da Tiarnia, da Tualis, così, a sempre stata una tradizione di Viergi la Quarta, di dare un pugno di farina a cui passava, che era povera, anche quando io ero frutto, e di metterla a dormire al stali, al fen. Sì, questa dimensione è una dimensione umana, non è retorica, non è sentimentale. Poi si varese di esprimi, intanto come atteggiamento di fonte, queste persone che vengono da situazioni veramente drammatiche, no? Di guerra, di violenza, di povertà. A me che questa disponibilità di animo che non hanno insegnato in queste stiase, i nonus, papà e mamma, e che vi provate a provare, io diciamo che si può udare che atis, a 7 minuti un tic mancul, io non dico che siete sparite perché c'è tanta gente in Friuli che è disponibile, però si pensa veramente che vorrei di essere di più, ecco, tanta gente che è stata messa nel dal, ecco, vorrei di mettere, io per prima, ma la man, come si dice, la man sulla coscienza. Alle morti in Australia, Mario Biasin, presidente de Triestine, aveva 71 anni, era diventato numero 1 della società di Ballon alla Bardati in tal 2016 su invito dal cusin Mauro Milanese, salvando così la società. La nostra comunità è Pierto un grande imprenditore, l'ha commentato il presidente di Dion Fedriga, che ha saputo fare fortune lontane dalle proprie città, ma si è spinduto un'evore per cercare di riportare la Triestina ai livelli di un team. Resistenze e offese a pubblico ufficiale, blocco stradale, buttate pericolose di robis all'ingrecciamento di sforzi di polizie dopo manifestazioni non autorizzate da dedogne sediziose. A sono gli accusi che avranno rispondi 30 cittadini italiani perché è succeduto al Port di Trieste ai 18 di ottobre passate, dopo per violenze sclopate in te zone d'ogni, una volta concluduto il disbratte. La protesta si è rinviata ai 15 di ottobre quando il coordinamento dei lavoratori sportivi aveva deciduto di bloccare la stazione dopo aver poggiato i protesti al movimento Novax. La Digos del Questura di Trieste ha consegnato i documenti alle Procure Repubbliche che con il PM Montrone ha coordinato le investigazioni. Sono 125 i news casi di Covid in Friuli Venezia Giulia a fronte di 2046 tamponi fatti negli ultimi 24 ore, 4 le persone ricoverate in terapia intensiva con 154 pazienti in altri reparti, 2 decessi, una a Udine e una a Pordenone. Su 525 lavoratori, 280 sono in pericolo. La Flex, realtà triestine storiche che produce componenti per trasmissione di gas, e va a pericolo di via di dismezzati il numero di dipendenze. Quasi 200 di loro si sono dati d'ogni e prefetture per manifestare. I rappresentanti sindacali hanno domandato di essere ascoltati dal prefetto Vardè, intanto che domani è preveduto un vertice al Mise a Roma. I sindacati hanno la convinzione che le aziende si da ora lavorare e delocalizzazione e si dice in pronta a bloccare la fabbrica e gli è stata mettuta in evidenza anche la situazione di un'ottantina di interinali che vivono in giornate anche di disciance. In tal distretto de Corte di Appello di Trieste è arrivata a quota 50% l'adesione al sciopero convocato dall'Associazione Nazionale Magistrati. L'astensione di attività giudiziarie sono state garantite le attività essenziali e è stata proclamata per contestare i contenuti delle riforme Cartabia che è in fase di approvazione in Parlamento.
L'Assemblea delle Comunità Linguistiche Furlane va in devant con la sua battaglia per difendere le autonomie scolastiche regionali, offrendo ai comuni un strumento già presente in normative ben a stai la tutela delle minoranze furlane, a fevelare il presidente Marcus Marmair. La nostra regione è una regione a statuto speciale, allora perché sono presenti delle minoranze linguistiche, che tedesca, che slovena e soprattutto che furlana. Con questo presupposto si può domandare una deroga rispetto a un problema che sta venendo sempre più grande, che è quello della formazione dalle classi, dalle scuole, dalle elementari e dalle medie, là che è difficile arrivare al numero di 15 studenti per poter far partire la classe. E allora è una legge nazionale che prevede che là che sono minoranze linguistiche è possibile avere una deroga partendo da DEIS come numero minimo. E chi non succede alla nostra regione, perché l'ufficio scolastico regionale, che dipende direttamente dal Stato, fa finta di non conoscere questa legge. E allora 61 sindaci hanno deciso, dice penna e certa, scrivi all'ufficio scolastico regionale per domandare che venga applicata una legge che venga addirittura applicata tra il vicino Veneto, ma non in Friuli Venezia Giulia. Allora, spero anche che si ascoltasse, che venissero ricevuti per spiegare le nostre regioni, per fare in maniera che se che è scritta le leggi venga rispettata e dalla nostra regione. Angelica Mazzero, 22 anni di Sarvignan, è stata eletta a Villemanin Miss Sapori Pro Loco con altri 13 che concorrono, è stata protagonista delle serate mandate in diretta su Telefriuli e condotte di Michele Cupitò. Tutti sono sfilati con abiti eleganze, ma anche vestiti e costumi di bagni di epoche. Angelica ha la passione dal make-up e lavora in un centro estetico. Al secondo posto si è classificata Venetia Duraldi di Gevo Times di Valvasone Arzene e al tierce Clara Mesaglio di Palacciul. E per usgnot alle dut, novi saltone domani, sempre a nuovo col vince Sozzere. Mandi.